Il mio gatto Ciccio Bomba. Ecco Ciccio Bomba. È il mio gatto. L'ha trovato la nonna, steso per terra come una frittata. Siccome le sorrideva, la nonna l'ha portato a casa. E siccome poi mi si è addormentato sui piedi, l'ho tenuto con me. Ciccio Bomba è paffuto, grassotello, bello, gonfio, bombato come una ciambella di salvataggio. Ha due minuscole orecchie appuntite che sporgono un po' dalla sua grossa testa e quattro zampe troppo piccole per il suo pancione. Ciccio Bomba è un gran burlone, si sbellica per un nulla, ride a crepapelle ed è sempre di buon umore, ma è un coccolone da combattimento. Miagola come un ninja e fa le fusa come una tigre. Ciccio Bomba è il mio migliore amico. Ciccio Bomba è ozioso e pigrone, un vero pelandrone, uno scansafatiche, un sempliciotto, un pappamolle, un perditempo, un alloco, un tontolone, un mollaccione, un gran poltrone, un vero Ciccio Bomba. Ciccio Bomba è un fannullone e lo fa con tutto il cuore, in lungo e in largo e da mattina a sera. Ciccio Bomba sta sempre a dormire, sonnecchia più non posso, russa squarciagola e pisola a tutto spiano. Oggi è mercoledì e il mercoledì non c'è un minuto libero. Ho judo, nuoto, yoga, pittura, ceramica, lezione di maglia, rugby, bicicletta con gli amici. Se arrivo in ritardo è una catastrofe. Non ho bisogno, non ho tempo di farti le coccole, Ciccio Bomba. Non ho tempo di perdere tempo. Spostati, Ciccio Bomba, fammi passare. Sono di corsissima, presissima, stressatissima. Appena mi sveglio è già una corsa contro il tempo. Sparisci, Ciccio Bomba, non è il momento. Infilo il mio kimono, ma Ciccio Bomba è spaparanzato sulla cintura. Fuori dai piedi, Ciccio Bomba, sono in ritardo. Mi fondo sul costume da bagno, preparo la borsa, la cuffia. Pff, Ciccio Bomba, la mia cuffia, accidentaccio. I pennelli, gli strumenti e... Levati, Ciccio Bomba, stai dormendo sulla mia cartellina da disegno. Per il rugby, op, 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 pronti via, borsa e spalla, scarpini in mano, attraverso il salone tutta birra e... Puffed patatrac, planata per terra. Sono inciampata in Ciccio Bomba, che era spalmato sul pavimento dell'ingresso. La borsa vola per aria, tutte le mie cose decollano. Che baraonda! Stesi a terra, io e Ciccio Bomba ci siamo guardati. Mi veniva da piangere per il rugby, era ormai tardi, ma ci siamo messi a ridere fortissimo. Uno di quegli attacchi di risa che salgono su in cielo e fanno il solletico alle stelle, uno di quegli attacchi di risa che vorremmo non finissero mai. Allora abbiamo continuato a fare le fusa e tutti e due sul pavimento e poi Ciccio Bomba mi ha trascinata in giardino con il popo sull'erba. Abbiamo guardato le coccinelle e ascoltato il vento che fischiava tra i rami del grande abete. Ah, avevo dimenticato il grande abete del giardino. Ci siamo rotolati fino allo stagno e abbiamo ascoltato il ciaffet ciaffet dell'acqua tra le canne, il glu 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 delle carpe e il cracrà dei rospi. Vado matta per l'acqua che scroscia e sciaborda. Poi abbiamo sentito le nostre pance borbottare ed era ora di fare merenda. Abbiamo mangiucchiato ribes e pomodorini, raccolto un sacco di susine e io mi sono pulita le dita sulla maglietta. Mi ha ricordato le vacanze da nonna e nonno, quando il tempo si fermava. Ci siamo sdraiati sotto il ciliegio e ci siamo lasciati andare dolcemente nelle braccia di Morfeo. Le ciliegie si dondolavano sui rami, era come un silenzioso fuoco d'artificio fatto apposta per noi. Eravamo così felici lì sotto. Io e lui a non fare niente. La sera a cena, papà e mamma mi hanno chiesto: allora raccontaci, che cosa hai fatto oggi? Niente, ho detto io e ho sorriso.